programma della seconda serata del festival di sanremo che inizia alle ore 20 e 40 sempre sul rai 1 e che ha visto una media di ascolti nella prima serata in calo rispetto al 2013 anche lo share inferiore di oltre due punti percentuali rispetto allo scorso anno e l'inizio della kermess è stato turbato da un tentativo di suicidio di due operai campani francesco renga cantante favorito al festival apre la seconda serata con a un isolato a te e vivendo adesso giuliano palma segue con così lontano ed un bacio crudele la rossa noemi altra favorita per la vittoria finale canta bagnati dal sole e l'uomo è un albero renzo rubino dopo il debutto a saremo giovani canta ora tra i big e per sempre e poi basta il cantautore ron veterano del festival presenta un abbraccio nuovo e sing in the rain mentre riccardo sinigaglia canta prima di andare via e una rigenerazione chiude la seconda serata dei big francesco sarcina con le canzoni nel tuo sorriso e in questa città il televoto sceglie una delle canzoni per ogni artista nella seconda serata si esibiscono anche quattro delle giovani proposte in ordine di odato con babilonia filippo graziani figlio d'arte con le cose belle bianca da torino con saprai e zibba con senza di te vediamo insieme gli ospiti della seconda serata è claudio baglioni che non ha bisogno di nessuna presentazione il cantautore canadese rufus wainwright che cerca la dovuta comprensione in italia l'attrice franca valeri e un altro attore italiano claudio santamaria infine saranno molto contenti i tifosi della roma avremo anche il campione della squadra della capitale giallorossa e del calcio italiano l'ottavo re di roma francesco totti vediamo tra i programmatori abbiamo le subrette le gemelle kesler per la canzone di francesco renga ermine zeugler campione di slettino per la canzone di giuliano palma cristiana collo per noemi l'attrice cazia smutniac per la canzone di renzo rubino il giornalista gianna antonio stella per ron e la sexy pallabolista veronica angeloni per la canzone di riccardo sinigaglia il pugile clemente russo per proclamare la canzone di francesco sarcina ricordati infine di iscriverti al canale 25 e buon divertimento